Godi Fiorenza più che sei grande, che per mare e per terra batti l'ali e per lo inferno tuo nome si spande. Ahi, serva Italia di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province ma bordello. E ora in te non stanno senza guerra i vivi tuoi, e l'un l'altro si rode di quei che un muro e una fossa serra. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniam di loro, ma guarda e passa. E il duca lui, caron, non ti crucciare, volsi così, colà dove si può ciò che si vuole, e più non dimandare. Allor distese al legno ambo le mani, perché il maestro accorto lo sospinse, dicendo: via costà con gli altri cani. Vieni a veder la tua Roma che piagne e vedova è sola, e dì e notte chiama. Cesare mio, perché non m'accompagne? Il giardin dell'imperio sia diserto. Vieni a veder Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, uom senza cura, color già tristi, e questi con sospetti. È bella la Trinacria che calica tra Pachino e Peloro, sopra il golfo che riceve da Euro maggior briga, non per Tifeo, ma per nascente Solfo. Attesi li avrebbe di suoi regge ancora, nati per me di Carlo e Ridolfo, se mala signoria, che sempre accora li popoli soggetti, non avesse mosso Palermo a gridar mora, mora. Io sentì ad ogni parte trarre guai e non vedea persona che il facesse, perché io tutto smarrito m'arrestai. Credio che i credette ch'io credesse che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. Ricorditi di me che son la pia. Siena mi fe, disfecemi Maremma. S'alzi colui che n'anellata pria, disposando m'avea con la sua gemma. Uomini poi, a mal chi ch'ha bene usi, fuor mi rapiron della dolce chiostra. Iddio si sa, qual poi mia vita fusi. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, furbendolo a capelli del capo che gli avea di retro guasto. Ai Pisa, vituperio delle genti del bel paese, dove il sì suona, poi che i vicini a te punir son lenti. O voi che siete due dentro ad un fuoco, sia meritai di voi mentre che io vissi, sia meritai di voi assai o poco. Quando nel mondo gli alti versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove, per lui, perduto a morir gissi. Questa è la luce della gran costanza che del secondo vento di soave generò il terzo e l'ultima possanza. Io mi volsi ver lui e guardai il fiso. Biondo era e bello e di gentile aspetto, ma l'un dei cigli un colpo aveva diviso. Quando io mi fui umilmente disdetto d'averlo visto mai, el disse: or vedi? E mostrommi una piaga a sommo il petto. Poi sorridendo disse: io son Manfredi. Poscia ch'io ebbi rotta la persona di due punte mortali, io mi rendei, piangendo, a quei che volentier perdona. Orribil furon li peccati miei, ma la bontà infinita ha sì gran braccia che prende ciò che si rivolge a lei. Poi disse: fieramente furo avversi a me e a miei primi, e a mia parte, sì che per due fiate li dispersi. Se i fur cacciati e i tornar d'ogni parte, rispuosi io lui, l'una e l'altra fiata, ma i vostri non appreser ben quell'arte. Quindi fui io, ma li profondi fori onde uscì il sangue sul quale io sedea, fatti mi furono in grembo agli antenori.
laddove io più sicuro esser credea. Ove il verbo suo diventa vano, arrivai io forato nella gola, fuggendo a piedi e sanguinando il piano. Quivi perdei la vista e la parola. Ma perch'io non proceda troppo chiuso, Francesco e povertà per questi amanti, prendi oramai nel mio parlar diffuso. All'alta fantasia cui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, sì come rota chi ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle.